Premio ID SPA Banca Dati, una condizionata per puledri di 2 anni. La prima prova riservata alla generazione 2017 al Savio Cesena, 1 Budweiser Muttley, 2 Black Moon Breed, 3 Bolivar Rock, 4 Buena Suerte B, 5 Barbary OP, 6 Brina degli Ulivi in seconda fila, 7 Balillas Light. Leggermente arretrata Budweiser Muttley. L'errore di Black Moon Breed. Sbaglia anche Barbary OP. Stacco della macchina con Buena Suerte B che non ha problemi a andare al comando nei confronti numero di Bolivar 5 Rock. Barbary OP squalificato. La squalifica accoglie Barbary OP. Poco della prima piegata con Buena Suerte B. Battistrada nei confronti di Bolivar Rock. In terza posizione Brina degli Ulivi, precede Balillas Light, quindi Budweiser Muttley, al largo Black Moon Breed. Lancio tranquillo in 16, si va al completamento del primo quarto di gara con Buena Suerte B, Battistrada che rifinisce i 400 iniziali in 32,5. Gradualmente la risalita di Black Moon Breed, che aveva sbagliato in fase di lancio, perviene all'altezza del Selkie di Bolivar Rock. Si va al completamento dei 600 con Buena Suerte B, Battistrada nei confronti della coppia composta da Bolivar Rock e Black Moon Breed. I 600 di gara in 50, accenna a mettere la testa e fuori anche Balillas Light. Davanti alle tribune si conclude il primo giro di corsa davvero tranquillo in 1,6. In vantaggio Buena Suerte B nei confronti sempre della coppia composta da Bolivar Rock e Black Moon Breed, quindi Brina degli Ulivi con a lato Balillas Light. Accelera ora Buena Suerte B che mette assieme un paletto in 16, buono per prendere 1,5 di margine a Balillas Light, che si propone in terza corsia a lato di Black Moon Breed lungo i birilli. Bolivar Rock 1,22 il chilometro con l'errore rinnovato di Black Moon Breed, numero 2 che Black finisce Moon a Breed tabellone squalificato. posta in 15,4. Accelera Buena Suerte B che si scrolla di dosso anche Bolivar Rock. Si è stoppata lì la risalita di Balillas Light. Ripetiamo, numero 5 Barbary OP squalificato. Se n'è andata Buena Suerte B all'ingresso della dritta arrivo. Accelera in maniera netta e convinta nei confronti di Bolivar Rock nel tratto conclusivo. Buena Suerte B che vince in bello stile davanti a Bolivar Rock. Al terzo ancora Balillas Light. 2,7 il totale, ma soprattutto 29 l'ultimo quarto e 14 appena abbondante per la dritta arrivo per Buena Suerte B. Vincenzo Pisquoglio dell'Annunziata, il train di Tiberio Cecere, i colori della Freeway 2001, il numero 4 sul tabellone al primo posto e nelle immagini, al secondo il 3 di Bolivar Rock, al terzo il 7 i Balillas Light, Buena Suerte B, Yankee Glide e Noisier.